AAAAAH! PORCO DUE! PORCO DUE! PORCO DUE! AAAAAH! AAAAAH! AIUTO! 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 Mi spiace qualsiasi cosa stiate facendo al momento... C'è Federico! No, no, no! C'è Federico! Vai muovi! Già ti sei fatto il male con la moto! Spera! T'hanno rapito! Lo chiamavano alla ricerca dello strike. Uuuu! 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 E lo chiamavano giusto! E allora la figa dov'è? Avete mai fatto un regalo con tutto il cuore che poi si è rivelato una merda? Ecco! Bel pesce di mamma! Mi è rimasta malissimo! C'è BITO! C'è C'è BITO! non so quanto possa riuscirci però ci provo non è vero non è vero non è possibile no Retro gonna e retro gore Qua non siamo qua siamo sul tuo preferito però posso istruirmi domani sono tutto tipo veramente io giuro perché abbiamo riuscito a passare il capodanno qua perchè è bello eh sì gli ombrelli addirittura gli ombrelli ma sei tutto scemo sei tutto scemo apri come ti dice ma come vaffanculo si dice come trasformare l'acqua in ghiaccio in 3 2 1 toglila giù vedo tutto e voilà completamente di ghiaccio lei ha doti di flessibilità sedietà concretezza impegno apertura mentale capacità di motivare gli altri di sdramatizzare i problemi guardi cosa so fare in flessibilità adesso mi riprendo spirito che sei in questa casa se ci sei dacci un segno ma che cazzo è successo veramente è partito l'antifurto alle 4 di notte è partito l'antifurto sui segni veramente è partito l'antifurto jingle bell jingle bell jingle c'ho il pisel wewaiyo maron quant'è bello sto alberell here we go quanto amo questa la bollem porca cebacca in quanto figo che schifo oggi divento Katniss Everdeen per il distretto 12 nooo porca puttana devo andare a salvare pita 3 2 1 adesso andiamo a rubare lo zucchero filato a stepney così a caso un selfie per le fighe viva viva la passera quanto fai cagato sono in galera aiuto Uncharted 4, la fine di uno youtuber 3, 2, 1 Io ne ho bisogno papà E vede, papà me lo compri papà Oh, Niki, l'hai visto il canale? Secondo te quanti iscritti c'ha? No, ovviamente non farò mai Devi stare calmo Non farò mai Ho detto che devi stare calmo Non farò mai Non farò mai Non farò Se vuoi Mangiamo un sushi e poi Porco Dias Che cazzoletto Vaffanculo, ho sbagliato Sorry, sorry Ed Ciran fa di peggio, l'ho visto Sono i poveri che sbrinano il vetro con l'acqua E i ricchi la sbrinano Con lo champagne Con lo champagne Big money Qualcuno ha un cinquantone con ancora il culo sporco Andò, andò vai Andò cazzo sta quello Andò cazzo vai Deh, Maria, Maria apri la botta Maria Offriamo le cioccorane agli amici Vieni qua Guarda quanto è figa che sembra tipo Ma dai Come si apre? Sound effect della rana per favore Chiaro, chiaro Fa un freddo porco Lui sta tipo eschimese Mentre Sbucci sta in maniche corte Come? Perché prendi la droga papà? Cos'è la droga? È pappa reale È pappa di droga papà Fatevi vedere, è fantasma Lo sto facendo perché l'ho visto fare negli horror Quando c'è il protagonista di turno Che fa finta di fare il coglione È tipo Uh, fatevi vedere Aspetta E poi puntualmente qualcuno glielo infila nel culo pesante Fa un culo brutto stroco Mi hai sverginato l'alba C'è l'ufficio di Silente Direttamente Porca puttana Porca puttana, porca Voldemort puzza È bello dirlo un po' dentro Oh mio dio È bello, è bellissimo Ti piace Era una penitenza Era una penitenza Ti è piaciuto Ti è piaciuto Ma è una cascata quella di Lorenzo, cazzo Guardali qua Ma come spruzza Come spruzza Mamicelli Dai che brutte frate Hai visto Mamicelli? Ma lo so che faccio bene Sposami Ma cos'è? Una trota Uè frate Ti ho preso un regalo bomba per Natale sai Dai, hai mai preso il regalo? Ti giuro Davvero? Sì, ti ho preso un regalone Dai frate, non dovevi prendermi niente E infatti niente È il regalo che fa per te Ma È vuota, non c'è niente Eh, niente Per la persona che ha tutto Il mio telefono faceva foto Ma cazzo è ridotto Giuseppe, che cazzo è? Io sento un cazzo A che tutto Guarda Oddio Non va? Ssh Porco Dio Cazzo è ridotto Cazzo è ridotto Cazzo è ridotto Basta per Basta darci da bere Questo mio fan Che mi ha postato questa foto Mi ha detto che il tipo somigliava esageratamente a me Sembro veramente io Il problema è che Non sono io Mi hanno messo tutti quanti il mi piace Anche la mia ex Si presentava lui alla porta Che cazzo facetto? C'ho limonavi Eh? Mi sento tradito dentro Ditta tu la mierda Non so se non restiti Di scherzo e non ci rivediamo Nel prossimo video Bella ragazzi Che male ti sei fatto Che male ti sei fatto